Porti sul petto ancora forte i segni del tuo fragile cuore, porti negli argenti i capelli ancora folti i segni della tua giovinezza, porti negli occhi ancora attenti i segni di una tristezza che non conosco, non nelle parole a volte fredde ma nella pace dei tuoi silenzi e dei tuoi gentili modi sta la tua forza, sai papà le tue corpose ma delicate mani, il tuo odore di legno e di lavoro mi accompagnano sempre